Dagli incontri nasce sempre qualcosa di buono, due chitarre, tanta simpatia, un capellone, una piazza e tanta passione. L'amore è una palla di neve che vuol rotolare, che si vuole incandire, ogni piccola pazzia ci fa stare più vicino, l'amore è un raggio che seduce chi come noi aspettava la luce. Grazie Marco.